L'infaticabile attesa Appena scenderò da questo cielo, sul quale tu mi hai issata, salirò sul tuo palco, a rendere inerme il tuo vagito, e grande il tuo sguardo. Tutti gli istanti, le pause, i pieni e i vuoti, collimerò con gioia la mia penna e le tue dita, il tuo sguardo, il mio silenzio, la tua attenzione e la mia tensione, il mio ritrarmi e per sempre lasciarti, tra parentesi illustri, a me il tuo bucchè di lacrime, un ricordo, il cielo, il palco, il vagito e lo sguardo, e quel che resta di un'infaticabile attesa.